Beh raga, Power Roby, benvenuti sul mio canale o ben ritornati sul mio canale. In basso a sinistra troverete un quadratino rosso per iscrivervi al mio canale cliccandoci sopra. Benissimo, se ti piacciono i miei video lascia un like, altrimenti pazienza. Sostieni il canale con PayPal, ecco il link, le mail per poter sostenere il canale. Benissimo, in questo video unboxing di questa roba che mi è arrivata, che serve per potenziare il mio laptop. Di cosa si tratta? Apriamo subito, unboxing veloce, pacchettino, coltellino e apriamo. Bollicine e all'interno abbiamo due scatolini più c'è qualcos'altro, ma va un cacciavite omaggio. Benissimo, che lo testiamo subito. Questa è la nuova RAM del mio PC, eccola qua, della Kingston. Ne ho comprati due banchi. Questo è il modello. Ok, fatevi il fermo immagine nel caso. Sono due banchi da 16 giga l'uno. Allora c'è da dire che io mi aspettavo che già di fabbrica era potenziato al massimo, visto che questo PC mi è costato la bellezza di 1500 euro. Mi aspettavo insomma che era già tutto a palla, invece no, invece ho scoperto dopo che no. Adesso ho aperto il coltellino per aprire e togliere la RAM così. Da una parte si vede così e dall'altra parte si vede così. Quindi, dato che io ne ho una montata in una maniera e una in un'altra, si vedrà quindi da una parte così e dall'altra parte così. Ok, allora c'è da dire una cosa su queste RAM, che io ho fatto un po' di compitini e ne fanno due tipi, o meglio è la stessa RAM, solo che la Kingston ha acquistato il brand che si chiama Furia. Quindi questo qua è il modello, diciamo, vecchio. Il modello nuovo c'è scritto qua, al posto di Impact c'è scritto Fury, cioè a porto, insomma c'è scritto Fury, non cambia un cazzo, è la stesso banco RAM, uguale identico, non cambia niente, ci cambia solo l'adesivo appiccicato sopra, basta. Dato che queste qua costavano di meno rispetto a quelle con la scritta Fury, ho detto non vedo perché devo pagare di più un pezzo di adesivo, visto che le caratteristiche sono le medesime, è la stessa RAM, e quindi ho preso questa leggermente di meno. Va bene, adesso apriremo il PC e sostituiamo la RAM e provo a usare il cacciavitino che hanno fornito loro a stella. Ok, stai lì. E
quindi abbiamo qua il nostro PC, lo giriamo e con il nuovo cacciavitino andiamo a prendere le viti. Se le prende bene, funziona bene. Dopodiché rovescio il PC per liberare le viti. Eccole qua. Metto qua in maniera che se non le perdo. Fuori tutte. Ora bisogna individuare il lato dove far saltare le mollette. Se non sbaglio era di qua. Eccolo qua. Via. Qua abbiamo aperto il PC, ora abbiamo qua i nostri due banchi RAM che semplicemente facendo sganciare queste linguette qua, faccio lo zoom, bene, facendo sganciare queste il banco RAM viene liberato, si solleva verso l'alto, lo estrai, prendi il nuovo banco RAM, lo inserisci qua dentro al suo posto e premi verso il basso, lui fa clac, basta, la RAM è liberata, è agganciata, scusate. Togliamo questi made in Cina SK Inix, questa è la RAM originale che c'era montata all'interno. RAM da 4 soldi, e noi ci mettiamo dentro la RAM quella buona, con il doppio dei giga. Qua spingi, lei fa clac, basta, il gioco è fatto. Ecco qua nuovi banchi RAM, ora semplicemente, anzi adesso volevo fare una cosa, voglio togliere un attimino l'hard disk originale mostrarvi che tipo di connettore ha. Quindi non è quello tutto un pezzo, ma ha due pezzi, dovrebbe essere PCI 3, vabbè, ve lo scrivo qua vi scrivo che tipo di connettore monta, che tipo di porta, dopodiché semplicemente lo rimetto lì dove era e rimetto la sua vite.
Ok, ora niente, semplicissimo, si rimette su la sua parte. Devo dire che hai 2 giorni di utilizzo e ci sono già dei peli appiccicati, peli del gatto, in soli 2 giorni di utilizzo. Ok, rimontiamo la parte. Si preme per far agganciare tutte le mollette. Ok, rimetto le viti al suo posto e tra poco facciamo la prova di accensione. Lo accendiamo e vediamo quanta RAM risulta. Tra l'altro voglio vedere anche se l'avviamento avviene più velocemente di prima. In teoria dovrebbe avviarsi in maniera più veloce. Dov'è che manca? Qua. Ok, come al solito parto a stringere quella centrale, le laterali, usando uno schema ADX. Più o meno ADX. Una controllata generale. Ok, praticamente abbiamo finito. Ora le vecchie RAM le rimetto qua dentro nella custodia di quelle nuove, perché sono ancora perfettamente funzionanti, pari al nuovo. Ecco qua, sono state sostituite solo per avere più RAM, ma queste sono comunque funzionanti. Se riesco le vendo, le proverò a mettere in vendita a un prezzo bassissimo, così per farle fuori. Benissimo, adesso facciamo una prova di accensione, quindi cambio posizione della telecamera. Ecco qua, apriamo il PC. C'è del sole, c'è molto sole alle mie spalle. Accendiamo il PC, che in questo momento sta funzionando a batteria. Si è acceso. No, devo dire che anzi ci sta mettendo di più. Sta facendo questa cosa qua che prima non faceva. Probabilmente sta riconoscendo la RAM, sta aggiornando il BIOS, non ne ho idea. Ricordo che questa RAM ha un overclocking automatico, quindi va in auto overclocking. Ok, PC acceso.
impostazioni, informazioni sul sistema. Quindi adesso abbiamo 32 giga di RAM installata rispetto a prima. Direi che ora là dentro un bel po'. Facciamo una prova di apertura di un programma. Boom. Sì, devo dire che adesso è una scheggia, adesso è un'altra cosa. Va bene, proviamo a aprire un programma un pochino più robusto. Apriamo Autodesk Inventor. Boom! Già aperto. Un missile. Adesso è diventato un proiettile. Google Chrome. Boom. Boom. Benissimo, abbiamo un PC adesso che è un missile. Quando farò il montaggio di questo video qua vedremo la reale differenza. Bene, per questo video è tutto. Vi ho fatto vedere come si fa a cambiare la RAM. È un gioco da ragazzi, almeno su questo PC è un gioco da ragazzi, in altri PC magari diverso. Da 8 più 8 giga siamo passati, quindi da 8 più 8 siamo passati a 16 più 16, e adesso farò il montaggio video di questo video qua e vediamo come lavora nel rendering e con i vari effetti eccetera. Vediamo se tende a bloccarsi come faceva prima, ogni tanto di rado ma lo faceva, e aveva un rendering molto lungo. Adesso in teoria dovrebbe essere più veloce. Ve lo dirò in uno short, in un breve messaggio vi dirò come mi sono trovato eccetera. Per questo video è tutto. Power Roby, Filippine.